Che posso dire? Io sono nato praticamente a questo quartiere con le bellezze e le negatività che c'è. E' un poesia che mi ricordo a me, proprio perché sono un pessimo della Madonna, allora mi impoggio verso le simulizze. E' un poesia che mi ricordo. Questa poesia deve cantare a mia moglie che conosco sulla mia eternità. Con bello e bello, a piena margiorina, si va a settanta e si pensava a me. Si faceva i ghiacci alla mattina quando cantava amore mia con te. Mica si stava sempre a fronte, io non si diceva amore mio, s'ha di giocare. E si fa la manca più di nuovo e si saltava con il piatto maschio al fuoco. I mali mi hanno avvenuto, come detto il senso, come faccio la manca? Mi pensa anche per bello Gesù che diceva, la stessa mia moglie di andare. E quando faccio la domanda, ho fatto, ho fatto un po' di speranza, e niente, ho fatto un po' di speranza. E' un po' di speranza, che è giocato in dappi del città. Sentivano proprio una manca di mano. Reneva tutto un mondo intorno a me. perché ci sono passato in barattà che vanno a sento bene e le a salire